Buco? Ah, quel buchino lì! Muzz! Indecca Muzz! Allora, stiamo un po' di indietro Stiamo un po' di indietro Oh Muzz, devi girarti da qua, che cazzo fai? Vabbè ragazzi! Stiamo cercando di evitarlo Eh, meglio Sì, però non di tanto Noi siamo tipo noni, loro sanno sesti No, settimi forse Sì, però non di tanto Sì, però non di tanto Sì, ma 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 non di tanto Sì, è vero. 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 Sì. Sì, è vero. Sì, è vero. Sì, è vero. , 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 , è vero. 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 , è vero.